L'ultimo spazio! Nooo! Nooo! Ma non c'è qua! Nooo! Non si può niente. Si può niente! Non si può essere! Non è! Vabbè, va bene! Oh, guarda! Oh, guarda! Justa! Una si può essere! Hulma! Uno! Guarda, guarda! Città, città tre! Vivo! No! No! Vivo! Vivo! Andiamo! Bravo! Vivo! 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 Città! Vivo! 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 Vivo. Vivo! Sono spettato la squadra. questa è la seconda volta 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 la seconda volta